Grazie a tutti ragazzi! Grazie a tutti ragazzi! Grazie a tutti! Dai un ultimo saluto! Ennis! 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 Purtroppo, ripeto, Piotta non c'è più. Piotta ci ha lasciati questa notte. Uno dei pionieri dell'ipop italiano, autore di numeri successi, hit, che portiamo e abbiamo portato nel cuore. Non c'è più, ci ha lasciati. Era venuto a Milano solo per venire su questo palco, per essere con noi questa sera. Così abbiamo deciso... Un bel applauso, Tommaso! Ciao Tommaso! Ciao Tommaso! Abbiamo deciso di portare qui su questo palco la salva in modo da potervi rendere un ultimo saluto! Rest in peace! Ciao Tommaso! Ciao Tommaso!